Musica Un po' non ma c'è l'era la pè No! C'è l'euro? Jese, c'è l'euro Un po' a bilado Nè! Vasti orai la pè Ha! Un po' C'è l'euro Voglio il gelato cacchi! Se me lo dai, non ti sparo! Ecco! Grazie! Giovanni, domani dammi il gelato! Ma caccia un bufeno caccia! No, il gelato! Questa! Guarda! Chi va? Oh mio Dio! Ok, vai! Dai, dai dove andiamo? Tante di gelate! A spazza le mani! Tante di un bucchione di gelate! Che gusto! Tutte! Una campina! Andiamo via, una campina! Andiamo via! No! Non ci fate la polizia! Me la vincuoro! Non vuoi dare più un gelato però eh! Disarmatelo! Non ci fate la polizia! Che non vi uccide a tutti! No! Ciao! Ciaohi! e qua com'è questo gelato il gelato del punto g com'è che cavolo è buono grazie